musica ma che cazzo è sto gioco di merda che dio non lo guardo dai no invictus? ma questo qua raga cosa? ah no trovo che ce l'aveva mito inglese invictus questo nome è strano della mia d'accordo c'è un lì c'è un gu qua sotto a sta finestra c'ho paura di clash ma vedo infatti io vado a trovo in effetti montagne contro clash non dovrebbe avere grossi problemi lì sono in obiettivo abbiamo fatto l'utrone sempre io vai a andare a vedere aspetta aspetta fermo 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 stacca davanti a me entrate in obiettivo entrate in obiettivo morto Jäger no clash non avevi glitch mi sta... ah io cioè l'ultimo echo ci muoviamo con attenzione stacca l'aldiment sono andato stacca stacca da me stacca da me ok fuori dall'obiettivo entrate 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 attività nemica neutralizzate la minaccia gg bello chavo bello onditch io onda twitch montagne francesi di merda ti ho grande onda vai onda dove in poi prendo montagne tu mi stai sempre attaccato al culo tanto se non lo uccido io la ammazzite giusto ormai abbiamo fatto una tattica io e onda lui twitch montagne anzi c'è sta onda che mi copre il culo ma gli alfa sto tranquillo va bene così alfa ho trovato il cibi normale di bent ciao ciao faccio l'ultima raga faccio l'ultima poi vado su code mi fai il share play dopo perchè? ah voglio dire tanto il tempo che aspetto no vabbè no fai ne parlare prima siamo pianucci basta che per quel giorno tu du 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 pan pan Hello look va vai vai na ma mettiamo Non ne ho più Caricata Grazie Di penetro non ne ho più Arrivo giallo Caricatore Pinga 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 Positivo non scappato dappola Mancano dieci secondi Adia Mancano cinque secondi Fuori già la mira di più del Ds Il nemico ha individuato il contenitore Di biorex Dai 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 No no per neve assessed No abbiamo chiudere Lo aspetta Lo aspetta Lo aspetta Lo aspetta Nani un figlio da qua puoi toglierlo Nani non mi caga Qualcuno c'è un pompa Honda, Honda, vieni un attimo qua se c'è il pompa Vieni qua, campi sta bottle Grazie Ho preso il Twitch? Ne sa No, sulle scale Qual è stata? Alfa, in teoria su queste scale Sì, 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 queste Alfa c'è la camma, è lungo corridoio, è lungo corridoio, è lungo corridoio Alfa, è lungo corridoio Due, due ce ne stanno Fermetto è qua Scusa pure Ash, Alfa Pure Alfa Maverick L'ultimo bono, non lo so, va Fai un picco a sinistra e a destra veloce Il operatore alleato rimasto Bello, eh? Il nemico sta prendendo il contenitore Svegliate il contenitore di biorischio in pausa Pensate al nemico Proteggete il contenitore di biorischio Dipenderci qua, peraltro Eh, non c'è nessun drone Abbiamo iniziato ad appropriarsi del contenitore Ultimo nemico rimasto Nooo, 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 nooo Bello, bello, bello Madonnina, che pompata, gli ho tirato E' visto, sì PAM Che dica la divisa che c'è Sperata, la strana Questo qua ha sbagliato a tirare le robe Doveva tirarle più su... Spigoli Così, taccecava Cioè, per me doveva andare subito nella prima strana Mentre la tirava si girava e te ne veniva pusha Però tu c'avevi un pompa che grosso quanto la testa di montagna Quanto il mio... No, no, family friendly Come il live da Alfa Ciao Alfa Ok, come è il tuo? Come il tuo? Eh, non lo posso dire Sarà già che l'idea ce l'abbiamo avuta più Ah, più reale, non lo so Però nessuno ce l'aveva la palle di farlo Quindi l'ho fatto io L'hai fatto te? No, dov'è imparsa Aspetta, onda che arrivo prima Aspetta Passiamo dal cannone, onda? Dal cannone Che cannone? Ah, eh... Ma possiamo direttamente Non ne ho più A me facciamo un giro più largo Va bene Capra Lui è in dubbio Una bella claim Ora la posso mettere Cazzo che sta Aspetta, lungo là mi sa Qua sopra, andai qua sopra Piazza una carica C'era una Ah, è il tuo il mirino laser? No Ah sì Il mio Ci sta uno Dietro al letto Da dietro, regà Da dietro Era Jäger col glitch L'ho già ucciso Jäger con lo scudo Già ucciso, già ucciso Come Jäger con lo scudo? Già morto, vai tranquillo Era Jäger con lo scudo Che sinistra Jäger con lo scudo? Il glitch Sì Però l'ho preso alle spalle E' morto Però è rara Le palle Ma coprile Ma io stavo col montagna Adesso sto tornando Loll Una di vita Una di vita Una di vita La maestra Se vai da qua Te li fai tipo in tre Sempre che non ti mirano Teoria ti mirano Alfa Ti mirano Questa era una di vita Comunque Era tutto a destra Vabbè Il colpo nel piede Non conta Speri a destra C'è tempo Rimangono 15 secondi C'è tempo Vabbè Uno di vita Un cazzo Non è morto Non è colpito Ok Cazzo non c'è uno di vita Non penso L'hai colpito Però Non penso Jäger ha fatto il glitch Poi con un carretino E' morto Dalle spalle Chiechie Ma lo bacio io Voglio vedere se mi riesce Un po' senza lo scudo Non credo che ci riesci Giusto Affè cazzarola Oh mamma ma Ma che vuoi Sto prendendo E lo spinato piazzato Baghdad Amm Amm Guardano fa il glitch Ma guarda come ti fa purtroppo Io lo so secondo te Ok Vaffanculo non mi viene me ne frega un cazzo Sì Comunque io una barricata qua li avevo rimessa Venga a mettere ora Vabbè non ce la sei fuori se sei lontano non è inutile Twitch è un altro Twitch Twitch è un altro Twitch Fuori dalla linea di Dio della DS Te lo rompo sto drone ti giura te lo rompo Ma non sono stato io John Te lo rompo È il Twitch Toucher dove scala quelle dietro Scala torri diciamo Oh no mi puoi rompere sta botola dietro In bagno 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 Vengo con te John Vengo con te Non l'avevo vista Sono un cieco di merda Zitti zitti Secondo Qua onda c'è Non sta mirato È qua No Aspetta Ma sta di sopra È tutta a sinistra È tutta a sinistra È tutta a sinistra È tutta a sinistra Cintata Zofia che non muore Onda di pusha di pusha Ok Zofia a terra Uno in bagno Onda Tutta a destra Ultimo nemico L'altro Dov'è l'altro Eh non lo so Non lo so Ha rotto la cama Al cimitero Con le mani Full team comunque Questo è full team comunque Come fai Aspetta Tu con che tasto ti abbassi Con quale levetta ti abbassi Corotondo Comunque Jumbo Col pedale Destro Col pedale Destro Che fai a spammare Quello mentre ti Cioè io non gliela faccio Ma quello non ce la fai Serio Jumbo No io ti Ho tolto le palette Per fare quella roba Devo spammare L1 Nooo serio Sì No no Non ha proprio pompa lui Dove cazzo lo vedi un punto Scafchi Lasciamela una Oh Dammi 10 euro E te la do A te la do A te la do E fai 2 kg in sto round A me Ok è fatto Cazzo Tu mi fai full team in sto round E la madonna Fai full team Fai 20 bombe Dai devi fare 20 bombe in questo round E la madonna Venti bombe non ce la faccio In questo round In questo round Possiamo avanzare Onda non vieni con me Sì sì quello l'altro E' ora di muoversi Eh purtroppo Guardalo lì guardalo Cambio caricatore C'è un altro lì onda Ce ne stava un altro L'Asian C'ha pochissima vita con Jäger In obiettivo Mi ha colpita Ultimo uomo per la squadra alleata Mi ha colpita E' mortacci tua Con sto scudo di merda T'ho preso in piena faccia T'ho preso Cancro di merda Fai full team Lui non vede lo scudo Lui non vede lo scudo Lui vede lo scudo Lui vede lo scudo Ragazzi giochiamocelo bene in difesa Sono preso di merda Gli puzza al culo Ti dico solo che noi Cioè Che ci sta pure col clash Che ti fa vedere Lui con lo scudo è stesso Ma è mentre ti spara Per dio la madonna Eh Cavadonna No Metto il fiero che c'è qua Io metto lo scudo No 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 Dobbiamo andare in Impersonalizzate Ci mettiamo a fare Prova E noi troviamo qualcuno contro Che le sa così Ci giochiamo pure noi così Dobbiamo proteggere il contenitore Di teori Eh Mi che punto di merda Ok Eh Oh dio Oh dio Oh dio Ho dio Di carica Di carica Di carica Di carica Di carica Di carica Ma arrivate qua Siamo a 10 secondi Quello la cos'è in Virtus? Eh, non so Quello la che... Inglese? Se vuoi capire la notte Sennò fa dirti altro Che senti la notte? Adesso attivo in posizione Il cane gli ho inizio dai dietro Buono Anzi no Ma qua chiudiamo Ok, c'è qualcuno? Eh, ha fatto un duo Ah, ok Maverick, hanno maverick Sto facendo la caccia Dove va? Ha fatto il buco qua Anche qua da me Cacca Qualcuno ti segue Stai dietro Mi sento morto Mi stanno seguendo Mamma mia che palle Un operatore alleato rimasto Zieta, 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 zieta No, azione Il nemico si sta impossessando del contenitore Intervenite all'istante Ciao Ah, rega Missione fallita Difensori di ento Aiutateli Dai rega, ho però Concentriamoci Di più, di più Oh Scappa scrive La paralelice di un altro Andava ai colpi C'erampi il cazzo Mentre lo fa Manca tagliare 50 di vita Ma codice Ma il diavolo morto Mi son rotto l'ossi Non so lo sto il cazzo Sul gioco di merda C'era quel cazzo di scuola L'ammazzavolo ieri Per prima Eh, eh Pure io Prima mi potevo fare full team Perché lì se non c'aveva Uno di vita, per Dio Uno Ce l'aveva Uno Ha fatto ancora il glace Quello Non lo so Ma immagino proprio di sì Perché l'ha fatto dal primo round Sicuramente che non me ne siete accorti Perché l'ho killato quasi giù Appena vedeva che stava perdendo Appena vedeva che stava perdendo No, no, l'ha fatto dal primo round Solamente che l'ho ucciso subito io Il primo round Carica Gravolo attiva Tra i Dio Ander Vai, scudo contro scudo Eccolo avanti a qua Eccolo avanti a qua, fatto da qua, davanti a me Permesso Eccolo qua, è sdraiato qui rega, è sdraiato qua Sdraiato non gli posso fare niente E' vero E' vero Guarda va C'ho pochissima vita Jambo Alfa Sì, sì, sua c'è sta Prego Tu apri il mio alfa Mi raccomando Dov'è, dov'è Un po' di Musica Da pochissima vita rega comunque a Bandit Da qua ci sta Lyfion E Jäger C'è una roba di cosa qua Sì, già No, però Jäger è un obiettivo comunque L'altro, un altro Che ne sta due Qua Morto Jäger Vai, c'è Bomba Vendi te dentro Obiettivo Obiettivo davanti a me, uno L'altro qua, io ti ho a letto Diretto di me Dato maestro Entra, entra Fanculo, vabbè Infensori neutralizzati Vittoria per gli attaccanti Bravo, alfa, bravo Bravo, alfa, bravo Grazie, grazie Grazie Dormitorio a ufficio rega Ufficio? No, abbiamo perso in ufficio del comandante E andiamo dormitorio allora Dormitorio Dormitorio Ehi Ehi Ciao, come va? No, alfa Scusami, ero la telecamera Ma con l'età Se il caido prende pure Che c'è? Nell'acqua ne ho fatti Ne ho fatti a piedi L'atlantico E va bene Sto bene Dani, dai Vale per tutta la partita Sti 10 euro Dai, devi fare due kill Due No, no Perdiamo un cazzo Dai Io avevo come la voglia di farlo Ma non lo faccio Niente Ho lo scudo Volevo farlo Ma non lo faccio Fallo, vaffanculo Fallo Eh no Con Rook non si può Il gadget è uno solo Una volta piazzato Non puoi toglierlo Anzi Prendete i Robby qua Rimangono 10 secondi Siamo a 5 secondi Raga, due barricate qua O due barricate in bagno Non ne ho più Ho io una Eh, meglio di niente Già un po' dopo personalizzata Eh? Eh, ho detto dopo personalizzata Ovvio Che sta il cuore Da io di a mamma Assurdo Il cuore da io di a mamma Non è capitato Qua ha individuato il contenitore di biorischio Niente, questo muore sempre per primo Un talento No Dani, che stai a fa? Stai nel corridoio Stai nel corridoio Dani, io so com'è Papi Dov'è? Morto del maestro È la sinistra o a destra Lì c'è una clamor Occhio Oh, la granata Guardami la prima cam Veloce, veloce Dani Morto C'è uno qua dietro Morto Morto Sledge Ultimo nemico rimasto Vittoria alla difesa Nemici eliminati Ma niente sta zucchina Vabbè, dai Mi la so sul porto Dai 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 Dai